Concetto che è molto scomodo. Perché è chiaro, non è vero che uno poi aspetta il miracolo, non ha... soltanto che tanti chili avevano bisogno di tempi talmente... Ma andate a lavorare. Nella notte che non guardano niente può sembrare a tutti un deficiente, ma io che lo conosco e che so leggergli dentro, se sapeste come sta soffrendo. Il tempo gli rimbalza addosso come una palla e per gli amori persi lui ci sballa. Piange mentre scrive, scrive che sta piangendo, mio Dio ma che mestiere tremendo. Genio al lavoro, genio al lavoro, il mio piccolo genio al lavoro. Genio al lavoro, genio al lavoro, il mio piccolo genio al lavoro. Mattazzo, signor Testasio. Prego. No, prego, devo dire, guarda. Saputo che diverbi con il sindaco. Sì, sa, signor Testasio, il nostro è un lavoro di responsabilità. Sai com'è, anche nel mio lavoro sono qualche per clienti dalla Cina, insomma, in quest'ultimo periodo. I cinesi sono il futuro. Eh beh, specie per il suo lavoro, voglio dire. Cioè, ma anche noi, diciamo che con le ultime, così, gli ultimi affari, gli ultimi ritocchi anche ai contratti con l'estero, insomma, anche per il mio lavoro mi obbliga a viaggiare, non so lei, ma insomma anche per le nuove società che stanno nascendo, per nuovi spazi, nuovi lavori, poi con questi ultimi tagli al personale nel suo ambito, devo dire che... Che brava persona, gran lavoratore. Guardatelo, sognatelo, ma non toccate. Per l'amor del cielo non disturbate, e non vi venga in mente di parlargli dei figli, della moglie o d'altri vuoti dettagli. Genio al lavoro, genio al lavoro, il mio piccolo genio al lavoro. Non disturbate il lavoro, il capolavoro del mio piccolo genio al lavoro. Il mio piccolo genio ha una piccola luna, tu gli parli, lui ti guarda ma non sei nessuno, la tua voce è un fastidioso inutile rumore, proprio mentre sta scrivendo una canzone d'amore. Genio al lavoro, genio al lavoro.